Sbandus Io mi cerco E provo anch'io Quell'inquietudine piccina Quella del gioco Quella accennata Quella del Facciamo finta che Per fortuna È per finta Per vincere il gioco però Ecco che bisogna stare attenti Io e voi Bisogna cogliere il momento Il momento giusto Raccogliere tutte le energie E correre liberi Verso la Tana Correre come il vento Sentire i piedi che ritmano Il cuore che pulsa Guardarsi di nuovo In viso E alle spalle Allungare la mano Allungare le mani E fare Tana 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 libera tutti E tutti Escono E si ride E rido anch'io Perché ci siete E avete avuto il coraggio Di uscire dal cespuglio Di esserci Di giocare Allungare le mani